Una sola domanda. Quando il Cap aveva bisogno di noi, saresti venuta se te l'avessi chiesto. Non lo sapremo mai. Ma se l'avessi fatto, non ti avrebbero beccato. Combino pasticci. E le persone che amo di più ne pagano il prezzo. Ci hai costretto a scappare. E scappiamo ancora. Andiamo. Forse ti serve uno che ti guardi le spalle. Tipo un socio. Un momento. Le hai messo le ali? Ehi, blaster. Non le avevi queste cose all'epoca per me? No, le avevo. No, i Bella. F dunсте. No! Ehi!